Siete voi, dietro di me c'è sempre l'arena ma soprattutto dietro di me c'è l'orchestra dell'arena di Verona Resta il fatto che sono notoriamente un ingordo e non mi voglio mai far mancare niente Per cui adesso chiamo sul paico tre soci, Niccolò Bossini, Luciano Luisi e Fede Poggi Poggi